情 a la bella a a la 7 7 Se no, mi imparco, mi imparco, lì, ma Medic, ho fatto… SETTE, SETTE, SINCE, THEI, SINCE… E' SETTE, E' SINCE… ...CRE! SETTE LEVO FAMO, FATTE LEVO FAMO, FATTE LEVO FAMO, TRE, LEVO! TREIIIIIIIIIII! Mentre scappo niente! Vedei qua, vedi su! SETTE, DUE, SEI, CINQUE… tre, cinque, sei, sette, sette, tre a due, cinque, cinque, sette, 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 set 7, 6! la coppia ci fa come vittorio eh SETTE! undici a cinque quello è tosto eh è dodici quattro SETTE! dodici bella che è nata a cinese Vittorio noi giochiamo ma non ci devo ma io facevo il tifo avevo puntato pure 10 a 1 si qua io c'è vittorio ma ecco i pincitori i pincitori qui c'è il culo ero ora i pincitori abbiamo calcolato 8 6 7 5 6 7 7 5 3 6 6 6 5 6, 6, 6, 5, 6, 7, 6, 7, 6, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 8, 7, 8, 8, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 5 pari? 6, 5, 5 6, 5, 5 l'abbiamo fatto tutti i 6 partiti che palle che è 6 sei polemico? 5, 5 6 6 7 6 3 3, 6 4, 5, 6, 5, 2, 6, 4, 6, 5, 2, 7, 4, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 7, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 7, 6, 7, 6, 4, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 6, 6, FATTO! FATTO! Siamo vari? 8! Penso che potremmo ripianci SETTE! SETTE! TRE! QUATTO! CINQUE! 6-7 6-7 1! Eh, guarda, che se... Se conta così, quando è... Eh, ho capito... Il problema è tra 5 e 5 5-10, io ho fatto il palo Ma voi risponde? Come prima! Pallato, pallato Eh, ma tu poi ce ne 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 c'amo Palluato! Oh, vamo la 6 secca, via, tu 6-6 Io non ho fatto il palo Io ho fatto sempre il palo a punto! Sei, cinque, tre, tre, sei, quattro, cinque, sei, quattro, sette. SETTE! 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 Quattro più quattro sono otto. L'ho detto io. L'ho detto, l'ho detto. Però sono baroni. Guarda i baroni, guarda i baroni. Guarda, gioca, gioca! Guarda, guarda! Metto 8! Metto 7,5! 7,5! Ho andato a prendere le bottiglie di vino! Eh, devi vivere come è! E tu! Guarda, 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 guarda! Ho detto, quando bevi tre bottiglie di vino è quello che vede! Eh, faccia tirare laggiù! Che la fa? No, quella è fatta? Oh, lui, lui! L'ha fatto un punto lui! Ci fa uno! Eh? Ci fa uno! E' sui racconto. SETTE! SETTE! CINQUE! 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 SEI! CINQUE! CINQUE! Eh, ci venghi? Aspetta, no? Mamma mia, mi sono ammigliato punti, ma aspetta lì, eh, tu vai! TRE! SEI! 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 CINQUE! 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 QUATRO! Eh, sbaglio, però! TRE! SEI! CINQUE! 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 Eh, caro Comigno, sei carmo! SEI! QUATTO! OTTO! TRE! SEI! CINQUE! QUATTRO! SETTE! OTTO! NOE! UNDICI! UNDICI! CINQUE! QUATTRO! CINQUE! SETTE! SEI! SEI! TRE! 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 QUATTRO! UNDICI! UNDICI! SEI! TRE! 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 Che cazzo contano, eh? Non contano niente! Stavaziondiamo unici! Eh, segniamo undici noi, eh! TRE! Undici, eh! Tu quanti ce l'hai segnato? Sei e cinque undici! Unici pari! Unici pari! Stavaziondiamo! Stavaziondiamo! Unici pari e batte dispari! Stavaziondiamo! Ma che cazzo stai di batte dispari? Non è possibile, no? Che ti batte dispari? Perché quando giocherò così batte dispari, batte dispari! E' giusto! Bevoci sopra! Bevoci sopra! Se tu non sei buono a giocare in cantina, e' così, quando batte pari... In cantina so' buono! Quando batte dispari... A numeretti no! In cantina si! No! No! Ha ragione lui! Capisci! Se batte dispari, è impossibile... Unici pari! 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 Pocaota! Qui c'èaque ta caosa! Non è che ta'ata.. Basta capirvi pochettino eh! Non è che.. Ma hai capito?? C'erano le partite che ven cinco 1-0 Mappiato nousici! Non hai capito ma... Sembra.. Soprò pure ci... Vestilo! Soprò Casasani ور avere un othersh Grazie a tutti.